le ho capo malo e sta a stare bucce e sta a stare bucce bude naložen bude naložen uch sada bucce bucce uch sada bucce uch sada bucce e tako lijepo neka neka gori pa će mu bacila pojedno paleta paleta zavuće ubijalju ma tu da rwaj po paleta zavuće niso uch sada bucce kao pa kao uch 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 . . . . C'è l'effetto qui passi, èli? C'è l'effetto qui passi ? C'è l'effetto qui passi? Sìmo? Sì, c'è l'effetto. Eh, idiamo stare lìa qua oggi, morano da boba skinirei krati le rukaviche. Sì, c'è l'effetto da tecina? Sì, non morano da boba che vre chassi, da spavano. Krati le rukaviche, da spavano. C'è questo? C'è questo? C'è questo? C'è?